La polizia! La polizia! Che diavolo c'è laggiù? Stanno arrivando? Frena! Frena! Ma che diavolo fai? Frena! Frena! Sei baffo! Frena! Frena! Ha visto il bambino? Che bambino? Quel bambino! Kito! Vieni qua a versare il carbone! Quasi deragliavamo! Devono sapere che non stiamo giocando! Non hai pensato al bambino? È stato un atto irresponsabile da parte tua! Però in verità, carico di poesia, come avrebbe detto Gandhi, li hai lasciati con il culo per terra! Ah, è così! A me rompi le palle perché non do da mangiare al bambino! E invece ti congratuli con questo matto che per poco ci ammazza! La verità è che mi viene voglia di scendere! La verità è che mi viene voglia di scendere!